Siamo in Val di Funes, in Alto Adige, all'interno del Parco Naturale Puez-Sodele. Oggi affrontiamo l'Alta Via Günther Messner, un itinerario ad anello d'alta quota che si sviluppa lungo la cresta delle Odole di Eores. Il percorso non dovrebbe presentare grandi difficoltà tecniche, anche se una parte di esso è attrezzata, ma questo ve lo sapremo dire meglio nelle conclusioni. Lungo l'itinerario ci aspetta anche la salita alla vetta del Monte Tullen. Dal parcheggio adesso cominciamo a camminare su strada asfaltata in direzione di San Pietro per circa 500 metri. Terminata la camminata sulla strada asfaltata, adesso imbocchiamo il sentiero Günther Messner, segnato con GM. Dopo circa un'ora di cammino siamo arrivati al primo tratto attrezzato. Nulla di impegnativo, procediamo con la dovuta calma. In questo punto proseguiamo sullo stesso sentiero e ci dirigiamo verso la cima Tullen da tabella circa 2 ore. Con poco sforzo abbiamo raggiunto Col Magrei e davanti a noi un super panorama sulle Odole e sulla bassa Val di Funes. E dopo questa scorpacciata di panorama ritorniamo sul sentiero Günther Messner. A questo bivio teniamo la sinistra. Superata la cima alla Vina Bianca, che potete vedere qui alle mie spalle, compare davanti a noi con la croce in vetta il Monte Tullen, la destinazione di oggi. Adesso a questo bivio deviamo a sinistra per raggiungere la vetta del Monte Tullen. Da tabella mancano all'incirca 20 minuti. Voi siete pronti per scoprire con noi il punto più elevato di questo itinerario? Bene, allora partiamo! Qui affrontiamo il secondo tratto attrezzato per raggiungere la cima. Come potete vedere, nulla di tecnico, basta soltanto stare un po' attenti.
tell you I'm leaving, but how long can I stay? I tell you I'm shaking, how long till it goes away? I tell you I'm broken, how long can I stand on my feet? Ebbene sì, siamo arrivati in vetta al Monte Tullen, 2654 metri di quota, ed è la massima elevazione delle Odole di Eores. Quassù siamo circondati da un panorama a dir poco fantastico. Surround you with angels to guide your way. When I'm Si ha una bella vista su la Plose, il Sas de Putia, le Conturines, le Otle, fino a spingere lo sguardo verso il Monte Pelmo e Civetta. reach my love. Su questo fantastico terrazzo panoramico ci fermiamo per mangiare qualcosa, riprendere fiato e poi ritorniamo sui nostri passi fino al bivio. Fighting myself, I hope you can reach my Dalla cima di Tullen si vedono molto bene le creste che dobbiamo percorrere per arrivare alla forcella di Putia. Scesi dalla cima in 10-15 minuti di ripida discesa e ci troviamo di nuovo al bivio precedente. Qui riprendiamo il sentiero Günther Messner. Ci aspettano ancora diversi chilometri di sentiero attrezzato da percorrere in cresta. Ci troviamo di fronte al terzo tratto attrezzato, ci siamo messi tutto l'occorrente da ferrata per risalire questo canaletto roccioso, lungo all'incirca una trentina di metri. Percorrendo queste meravigliose creste siamo giunti sopra la parte terminale della Val di Funes, dove possiamo vedere la Malga Gampen. Ed ora, per continuare in bellezza, dobbiamo salire questa scala metallica lunga circa 10 metri.
A questo video continuiamo verso la Forcella de Putia. Saremo lì all'incirca in una decina di minuti. Abbiamo terminato il percorso in cresta e qui siamo alla Forcella di Putia, a 2357 metri di quota. Questo è il giro di boa del percorso Günther Messner. L'itinerario di rientro costeggia il versante nord delle Odle di Eores su un sentiero di mezza via in un continuo saliscendi tra Ghiaioni e Pascoli. Finora abbiamo camminato circa 5 ore e adesso ce ne rimangono ancora 2. Abbiamo dato un ultimo sguardo a questo fantastico panorama sul gruppo delle Conturines e adesso inizia il cammino di rientro. Qui teniamo la sinistra. Continuiamo sempre per l'alta via Günther Messner. Altro bivio, teniamo sempre la sinistra. Oggi chiudiamo il nostro video in pizzeria. L'Alta Via Günther Messner è un itinerario straordinario, senza difficoltà eccessive e il panorama che regala è uno tra i più belli delle Dolomiti. Possiamo inoltre dire che le difficoltà tecniche rimangono comunque contenute anche nei tratti attrezzati, classificabili come livello A-B. Trattandosi però di un percorso lungo e con un buon dislivello, lo consigliamo ad escursionisti allenati e con un minimo di esperienza su sentieri esposti. Per chi non lo sapesse, Günther Messner era un alpinista originario della Val di Funes, fratello di Reinhold, scomparso il 29 giugno del 1970 durante la celebre spedizione al Nanga Parbat. Il sentiero porta il suo nome proprio in sua memoria. Come sempre vi salutiamo e vi diamo appuntamento alla prossima!